Donatella De Cal Donatella De Cal è un artista, anche lei di lunga data, ma che di solito non espone le proprie opere. Proprio su grande insistenza ha portato questa sua opera quasi per farci un dono, per farci una sorpresa, per offrirci qualcosa di bello. Quest'opera, la ragazza col cappello, ci porta indietro nel tempo, agli inizi del Novecento, quando portare il cappello era quasi un obbligo. Le donne senza cappello, senza fazzoletto in testa, non uscivano. Infatti questa sua ragazza col cappello ha la dolcezza dello sguardo, una dolcezza che ci viene da lontano, proprio come fosse la romantica ragazza del passato. Gli orecchini che le scendono lungo il collo riempiono ulteriormente lo spazio del suo collo, creando una maggior armonia. L'aver posizionato, l'aver creato un cappello con i fiori in testa, rende questa ragazza particolarmente dolce, particolarmente sicura della propria bellezza. La bellezza ci offre uno sguardo ed un sorriso colmi di tenerezza e il cappello con le rose sembra proprio voler adornare la bellezza di questo viso in cui gli occhi verdi risaltano particolarmente richiamati dal verde del vestito che li pone maggiormente di evidenza. Opera dolce, piacevole da guardarsi, un ricordo del passato. Complimenti Donatella!